Al Teatro Nuovo Ciccio Merolla presenta per il Campania Teatro Festival Future Music Special Edition con Pietro Condorelli, Davide Afzale e Arturo Caccavale. Al coinvolgente groove del quartetto si aggiungono i monologhi ritmici di Ciccio Merolla che cuciono storie tra le note. Monologhi che danno voce e forza agli ultimi a chi la vita ha messo ai margiri. Le parole di Merolla si fondono così con le sonorità che contraddistinguono la sua carriera artistica. Accompagnato da tre grandi artisti come Davide Afzale al basso, il maestro Pietro Condorelli alla chitarra e Arturo Caccavale alla tromba, emerge un sound che sfugge alle facili etichette. Un quartetto che nell'interpretazione artistica stravolge gli strumenti fino a incontrare il pubblico e abbracciarlo in suoni caldi e tempestosi. Future Music omaggia grandi artisti come Sakamoto, Pino Daniele, Rino Zurzole e Gianluigi di Franco. Lo spazio scenico è affidato a Raffaele Di Florio che ha curato anche la regia dello spettacolo. C'è un punto della musica, ci sono proprio delle corde della musica, delle sonorità che non hanno città, non hanno luoghi, non hanno confini. Cioè quando noi suoniamo oppure quando un pittore fa un quadro, uno scultore, una scultura, non esistono queste sovrastrutture mentali. Siamo semplicemente abitanti del mondo, del pianeta Terra. E quindi in qualche modo noi contiamo su quello, cioè contiamo di raggiungere quel punto che è magico e che ogni musicista poi cerca. Il grande Kitty Jarrett diceva una frase, diceva studiare una vita intera per poter improvvisare due minuti. Ciao!